Niente vale di più di un migliore amico! Millie e Geo sono i miei migliori amici! Oh, anche tu sei il nostro miglior amico, Bot! E tu che dici? Ce l'hai un migliore amico? E cerco di accontentare il pubblico! E cerco di accontentare il pubblico! Ehi, Itty, hai già in mente qualche idea? Ricordate quella storia sul Romarro? Oh, sì, davvero divertente! Una cosa pazzesca! Beh, allora, perché non la cantiamo? Sì, geniale! L'hai pensata bella!